Quando ero ragazzo molte volte un Dio mi salvò dalle grida dalla sferza degli uomini e giocavo sicuro e buono con i fiori del bosco gli aliti dell'aria giocavano con me e come tu rallegri il cuore delle piante se verso te tendono le delicate braccia così rallegrasti il mio cuore sole e padre e come endimione ero il tuo amato o sacra luna o sempre fedeli o cortesi dei sapeste come vi amò l'anima mia certo allora non vi chiamai coi vostri nomi come voi non mi chiamaste mai col nome che gli uomini si danno quasi si conoscessero ma conobbi voi meglio di quanto mai conobbi gli uomini io capì il silenzio del cielo io non ho mai capito la parola umana l'armonia dei bisbigli del bosco mi educò in mezzo ai fiori imparai ad amare e in braccio degli dei io crebbi grande umana l'armonia dei bisogni di